30 secca sinistra, non tagliare, in crocio secca sinistra, non tagliare, e tornante stretto destro, non tagliare, 120, attenzione, incrocio secca sinistra, non tagliare, incrocio secca destra, non tagliare, stringe, 100, incrocio, destra 3, curta, rocce interne, incrocio, sinistra 4, non tagliare, in destra piena, 100, incrocio, sinistra 4, stringi, 40, incrocio secca destra, non tagliare, apre, incrocio, destra 3, non tagliare, stringi, e incrocio, tornante stretto sinistro, non tagliare, 30, incrocio, sinistra 4, curta, 200, attenzione, freno pesante, incrocio secca sinistra, non tagliare, 60, attenzione, frena, incrocio secca sinistra, tagliare, 30, sinistra 6, apre, e cima, stai al centro, incrocio, 100, cima, stai al centro, 40, sinistra 5, in destra 4, curta, salita, in sinistra 5, su cima, 40, attenzione, frena, scicca sinistra, 30, incrocio, destra 3, curta, segnale interno, 30, incrocio, sinistra 3, non tagliare, 60, incrocio, secca sinistra, non tagliare, incrocio, secca destra, non tagliare, 30, destra 6, in completato. Grazie.